Ciao, ciao a tutti, bentrovati per un altro programma di Per lodare te. Noi ultimamente abbiamo avuto una coppia in studio con noi che ha condiviso anche nella lingua francese un po' della loro vita, del loro ministero in Francia, a Lyon. E oggi abbiamo voluto averli di nuovo insieme a noi, perché hanno tante cose che potrebbero condividere con noi per aiutarci nel nostro cammino con il Signore. E anche un'opportunità perché tutti noi, voi incluso, possiamo pregare per loro e per la loro missione in Francia. Si chiamano Giulio e Yolande Messina e come vedete sono di nuovo con noi. E io volevo aprire proprio il programma a voi. Je voudrais vous ouvrir le programme. Cosa volete dire a coloro che ci stanno ascoltando? Des personnes qui nous écoutent. À toutes les personnes qui nous écoutent, A tutte le persone che ci stanno ascoltando, on voudrait leur dire que Jésus les aime. vogliamo dire a loro che Gesù li ama. Et dit à toutes ces personnes que E dire a tutte quelle persone che nous sommes la preuve, siamo la prova, mon épouse et moi, mia moglie ed io, que Jésus est puissant. che Gesù è potente. Et le pasteur Yolande, Il pastore Yolanda, qui est ma femme aujourd'hui, che è mia moglie oggi, on s'était rencontrés ci siamo incontrati à l'église où j'ai cru nella chiesa dove ho creduto en 2002. in 2002. Et elle partait pour l'Italie Lei lasciava il Camerun per andare in Italia pour venir faire ses études. per i suoi studi. Et ce jour-là, E quel giorno, après le culte, au culte, elle a fait un témoignage e dopo il culto, ha dato una qu'elle testimonianza a eu son visa che ha avuto il suo visto per et andare in qu'elle Italia invite e che invitava tutta la les membres de Chiesa l'église pour venir partager un a pot de venire a revoir. condividere qualcosa da mangiare a casa. Et elle a salué tout le monde après Ha le culte. salutato tutti in chiesa dopo il culto Et elle est venue devant moi e poi è venuta verso di me, et elle m'a tenu la main et m'a salué. mi ha salutato, Elle m'a demandé si ça va. mi ha chiesto se tutto andava bene. J'ai dit ça va, j'ai été béni. Ho detto sì, sono stato benedetto. Et elle m'a dit tiens bon. Poi mi ha detto tieni fermo, rimani fermo nel Signore. Et elle m'a demandé est-ce que tu peux venir le soir prendre un pot. Poi mi ha detto puoi venire la sera con gli altri a casa. Et c'est comme ça, je ne suis pas parti. Poi io non ci sono andato. Et elle est venue en Italie. Poi è partita per l'Italia. Et on a perdu de vue. Ci siamo persi di vista. Et en 2012, E in 2012 je priais pour elle pregavo a telefono per lei au téléphone avec sa grande sœur e per sua Laurence sorella Laurence et son papa. e per loro papà. Je priais. Pregavo. Et puis on s'est encore coupé, Poi ci siamo persi di nuovo. Et pendant le Covid, E durante la Covid j'étais sur mon téléphone. ero sul mio telefono, C'était on nous avait interdit de sortir. era il confinamento, così si chiama. Et La gente non andava fuori a causa della Covid, sa quindi petite tutti sœur erano in casa. E sua sorella a publié une photo sur son statut. aveva messo sul suo profilo la sua foto. Et j'ai vu la photo Ho visto la foto et j'ai envoyé un message, c'est qui ça? e ho chiesto a sua sorella, ma chi è la persona sulla foto? Elle m'a dit, mais c'est Yolande. Mi ha detto, ma è Yolanda? J'ai dit, Yolande? Ho chiesto Yolanda? Elle est toujours en Italie? È sempre in Italia? Elle s'est mariée? Si è sposata? Non. Sua sorella mi ha detto no, non è ancora sposata. Elle est ici au È Cameroun. qui già in Camerun, però non è sposata. Depuis 9 ans. Da 9 anni quasi. J'ai dit, ah bon? Ho detto, ah sì? Et je suis rentré sur Internet. Sono andato su Facebook, J'ai cherché son Facebook l'ho cercata su Facebook, et j'ai envoyé un message. ho mandato un messaggio. C'était au mois d'avril. Era nel mese di aprile Le 18 avril 2020. 2020.
il 18 aprile 2020. Et directement, elle m'a répondu, je crois, 1 heure après. Circa un'ora dopo ha risposto al mio messaggio. Et j'ai demandé si je pouvais avoir son numéro de téléphone. Poi ho chiesto se potessi avere il suo numero di telefono. Elle m'a dit oui. Mi ha detto di sì e me l'ha mandato. Elle m'a envoyé. Et nous avons commencé à échanger. E poi abbiamo cominciato a scambiare. Et au mois d'août 2020, E nel mese di agosto 2020, plus précisément le 18 août, precisamente il 18 agosto, on s'est mariés ci siamo sposati à la mairie et à l'église. in comune e in chiesa. On s'était plus vu depuis plus de 20 ans. Ci eravamo persi da quasi 20 anni. Et 20 ans plus tard, E dopo 20 anni on s'est mariés. ci siamo sposati. Donc, je voudrais dire à quelqu'un, Vorrei dire a qualcuno, ne jamais abandonner ses ambitions, ses espoirs. non abbandonare mai le proprie ambizioni oppure le proprie speranze. Et Dieu nous a mis aujourd'hui ensemble Oggi il Signore ci ha messi insieme pour annoncer per l'évangile, annunziare il Vangelo, pour dire ce qu'il a fait dans nos vies. per dire agli altri quello che ha fatto nelle nostre vite, Parce que épouser Yolande, pour moi, c'est un miracle. perché sposare Yolanda per me è un miracolo. Et depuis qu'elle est rentrée dans ma vie, E da quando è entrata nella mia je vita, pars encore en puissance avec Jésus. cresco in potenza con Gesù, Parce qu'elle est un secours pour moi. perché è un aiuto per me, Elle est un appui pour è moi. un appoggio per Elle est me, une bénédiction è pour una moi. benedizione per Une me, bénédiction pour l'Église. una benedizione Une per la bénédiction Chiesa, pour plusieurs una personnes. benedizione per tante Je voudrais persone. dire à quelqu'un Vorrei dire a de ne qualcuno pas se décourager. di non scoraggiarsi. Tant que tu vis, Finché il vivi y a espoir. c'è speranza. Amen. Alleluia. Amen. Amen. Io sono veramente contento di aver potuto ascoltare la tua testimonianza perché non lo sapevo. Poche cose, ma non come l'hai detto tu adesso. Voglio sapere la tua parte. Il voudrait savoir ce que j'en pense de mon côté. Tu sei così contenta quanto lui è contento di avere te? Est-ce que je suis aussi contente que toi de t'avoir dans ma vie? Eh sì, sono molto contenta di aver Jules nella mia vita perché è proprio una sorpresa, è una sorpresa anche per me quello che il Signore ha fatto. Come lui ha detto, ci siamo conosciuti in 2002 in chiesa e prima di partire per l'Italia, sono andato verso di lui, era un nuovo convertito che veniva in chiesa e l'ho incoraggiato a rimanere nel Signore. E poi mi sono dimenticata anche di lui, non mi ricordavo più di lui. E in 2012 lui era rimasto in contatto con le mie sorelle, quindi ci ha chiamati, Laurence e io, qui in Italia, e pregava per noi a telefono. E poi ci siamo ancora persi. E durante la Covid in 2020 ho ricevuto il suo messaggio. All'inizio proprio mi sono detta ma che coraggio, perché quando mi ha contattato e mi ha chiesto il mio numero di telefono, quando mi ha chiamato mi ha detto te la senti di pregare e digiunare con me? Ho detto ma che storia! E per essere cortese ho detto va bene, possiamo pregare insieme, non c'è problema. E abbiamo preso un tempo di preghiera e di digiuno, abbiamo pregato e dopo 2 settimane mi ha chiesto di sposarlo. Wow! E lì gli ho detto guarda, ho bisogno di un po' di tempo con il Signore, lasciami pregare. E ho preso un tempo di preghiera, il Signore ha messo la pace nel mio cuore e gli ho detto di sì. E quindi ad agosto, quindi circa qualche mese dopo, 4 a 5 mesi, ci siamo sposati. E sono contenta di aver sposato un uomo di Dio, perché vediamo le cose al modo di Gesù, con l'aiuto dello Spirito Santo. Lui ha una missione e anch'io la stessa missione è di portare i cuori degli uomini a Gesù.
Quindi sono molto contenta di aver Jules nella mia vita perché insieme possiamo realizzare quel sogno che abbiamo nei nostri cuori e di conquistare le anime per Gesù. Alleluia. Bellissimo, bellissimo. Sai che io e Pina pregavamo anche per te, non sapendo che il Signore ti avrebbe portato Giulio, ma sapendo che ti avrebbe portato qualcuno e ti ha portato quello perfetto. Sì, me lo ricordo perché quando lasciavo l'Italia, Pina mi aveva detto, guarda, io ho avuto una visione, non so più un sogno, ti ho visto tornare qui in Italia accompagnata da un uomo e sto vedendo le cose si stanno adempiendo davanti ai nostri occhi, quindi il Signore è fedele. Io so che voi state preparando un incontro nella vostra chiesa a ottobre. Et je sais que vous êtes en train de préparer un événement dans votre église au mois d'octobre. Si. Potete parlarci un Est-ce que po'? vous pouvez nous en parler? Oui, nous préparons notre 7e anniversaire Prepariamo il 7° compleanno della Chiesa, de l'Église évangélique du Perpétuel Secours. della Chiesa Evangelica del Perpetuo Soccorso. Ça fait 7 ans Sono 7 anni et nous nous che esiste arrêtons e ci fermiamo, vogliamo fermarci pour dire merci à Dieu per dire grazie al Signore pour ces 7 premières années per questi 7 anni, parce que nous avons vu sa main. perché abbiamo visto la sua mano, Il a guéri, ha guarito, il a délivré, ha liberato, il a béni, ha benedetto, il a donné des enfants, ha dato dei figli, il a donné des papiers à ha ceux qui n'avaient pas de dato papiers, documenti a quelli che non avevano des documenti, nationalités, delle nazionalità, et nous voulons lui dire merci. e vogliamo ringraziarlo. Et au même moment, E allo stesso nous momento profitons pour inviter approfittiamo per ceux invitare qui nous écoutent, quelli che ci ceux qui vont nous ascoltano, regarder, quelli che ci guarderanno, de venir en France, a venire in Francia, si possible, se possibile, au mois d'octobre, al mese di du ottobre, 23 octobre dal 23 di ottobre au 26 octobre, fino al 26 ottobre, pour des moments de puissance, per i momenti, potentissimi momenti, pour les moments de témoignage, per i momenti di testimonianza, pour les moments d'adorer Dieu, per i momenti di pour le adorazione, moment des grandes délivrances. per i momenti di grande liberazione. Et je voudrais au même moment E vogliamo allo stesso momento inviter Maman Pina e vogliamo allo stesso momento invitare mamma Fina et Papa Tchèque e papà Cech à ce programme à Lyon a questo programma a Lione pour venir impacter per venire impattare plusieurs personnes. più persone. Grazie, grazie. Senz'altro verremo. E io spero che verranno anche molte persone che ci stanno ascoltando adesso, ma non soltanto dall'Italia, ma anche dalla Francia, perché il programma andrà in onda anche su internet, in streaming, con il nostro canale e vedranno anche in Francia, volendo, esattamente quello che noi stiamo facendo in questo momento Amen. e anche con la lingua francese. Amen. E infatti io incoraggio tutti coloro che si trovano qui in Italia di lingua francese, che volete vedere veramente la mano del Signore muovere in una maniera potentemente, di segnalare le date, che poi lo metteremo anche sullo schermo, per fare un viaggio in Francia, a Lyon, e di poter assistere a un incontro meraviglioso con Giulio e con Yolande, e ci saranno anche Chuck e Pina. Amen. E se volete potete anche chiamare, lasceremo anche un numero di telefono che potete chiamare per indicare la vostra volontà di venire da Yolande e da Giulio. Come sempre è una gloria per noi poter rappresentarvi
in questo canale televisivo cristiano le cose che riguardano il nostro Signore. Io ringrazio di nuovo Giulio e Yolande per la loro parte e voglio che tutti voi sappiate Amen. che vi vogliamo bene, che preghiamo per voi ogni giorno e che il nostro desiderio è che il Signore, il nostro Dio, vi benedica Alleluia. grandemente Amen. e che la sua pace resti sempre con tutti voi, nel nome di Gesù. Per adesso ciao da Chuck, da Giulio e da Yolanda. Amen. Amen. Vorrei lodare te.